tutti gli ascoltatori, Buongiorno. ben trovato anche Max del Papa che come tutti i giovedì, grazie Max per questo, è con noi. Come stai? Come va? Come ti trovi? Dove sei? Mah, sono a casa, sono qua con voi e sto facendo le 2 risate, Perché cosa? perché sto vedendo sto vedendo su X, Sì? hanno messo il Fatto Quotidiano ha messo le foto, dice, ehm, il Fatto Quotidiano festeggia la nomina condirettrice di Maddalena Oliva, Mh, cioè praticamente Travaglio si sfila, poi dopo ti dico dove va. sì? Hanno messo questa qui è una che viene da Santoro, da Enrico De Agli, è una ultracomunista, tanto per Mh, cambiare. Gliela buttano a lei adesso la cosa della direzione e hanno messo un paio di foto del rinfresco, solo che sto guardando i commenti, la gente è cattiva, eh. eh? Uno: "Ammazza che tristezza di rinfresco, state già tirando la cinghia per pagare la Minetti". Cioè, ma guarda che la gente è una roba carogna proprio. Stanno scaricando farà la fine di Concita De Gregorio. Cioè uno non dovrebbe ridere, però a parte che questi sono degli sciacalli che l'hanno sempre fatto loro, adesso tocca a loro. Ma io non è che rido, effettivamente il rinfresco è molto molto triste. C'è Travaglio lì davanti, poi c'è tutta gente Cos'è una roba un po' così. fantaziana? Beh, sono abbastanza perché no, ma è molto mesta. Mancano le figure di spicco come la Lucarelli. Eh, Già si è defilata quella lì, non dice una parola perché lei è convinta della colpevolezza di Stasi. Lei ha certo. detto Stasi è colpevole e poi non si è riabilitato in carcere, ha deciso lei. Perché siccome Stasi dice quando è uscito dopo 11 anni, non le sfiora alla testa questa che uno dopo 11 anni di carcere, probabilmente anche da innocente, è anche un uomo spezzato, un uomo che deve ricominciare, che è pieno di traumi. No, siccome questo qui non va a Grande Fratello, non va a ballare con le palette, non fa delle Insomma, cose non vergognose, è come allora lei, insomma. certo. Allora dice no, allora questa è la prova che è colpevole è della gente così, no? E poi vi dico io che il carcere non l'ha cambiato. Ora, se anche un domani venisse fuori che Stasi è inchiodato dalle prove a regina, quello che dice la Lucarelli non ha comunque valore perché non è basato, non è suffragato da elementi di fatto, lo dice lei. Eh, Quindi figurati quanto. Però sto vedendo queste foto, vabbè, avete iniziato la i buffi, comunque vedi, cioè sono cattivi perché è vero, ammazza che tristezza questo rinfresco. Una roba proprio, hai capito? Vabbè, questa è anche gente che prima hanno rovinato la reputazione a Sgarbi che è crollato, poi hanno avuto il coraggio di dire ma adesso non me la prendo più con Sgarbi perché tanto ormai è finito. Gente così non meritano nessuna solidarietà. E tu sai che il pubblico non è solo è dai tempi di Barabba, passano da Losanna al crocifiggio in un attimo. Beh, Quindi sì. questi qua. No, ma poi se guardi, perché ci sono degli elementi. Il Fatto prima, fino a un anno fa, cioè, faceva un post, 100.000 visualizzazioni, 1000 retweet. Adesso fanno un post, se va bene, hanno 500, 1000 visualizzazioni. Faccio più io da solo, Mh. un retweet e i commenti sono solo di insulti, quindi vuol dire anche questo, secondo me non durano. Com'è che è crollato il Fatto Quotidiano secondo te, perché? Secondo me perché la Procura di Milano per qualche motivo che a noi sfugge, Ha chiuso c'ha il un conto rubinetto. aperto con Travaglio. Mh. Eh sì, no, perché allora gli ha bocciato a parte la Minetti che è stata una trambata devastante, no? Tra l'altro Travaglio era lì a favore, adesso denunciamo la Nanni, non l'ha denunciata più. Infatti non doveva Quella è denunciare una. la procuratrice Non ha generale. denunciato, non ha denunciato. Poi la storia dell'Utri finita in niente, la storia di Sgarbi è finita in niente. Ieri hai visto c'è stata la sentenza sulla torre di Milano, Sì, no? sull'urbanistica, sì. Sull'urbanistica. Assolti tutti, si può discutere, però quella era altra roba tirata Sì, fuori sì, dal lì Fatto. avevano tirato parecchio su quella roba lì. Hai capito? Allora, sai, dai oggi, dai domani.
Secondo me c'è la Procura di Milano che sono degli ingrati. Ma tu dicevi Che ha Travaglio, fatto dove delle va a robe. finire? Cosa intravedi per Travaglio? Scusa il gioco di Se, parole. Il la bisticcio. butto giù. Mm. Secondo me questi chiaramente si stanno disperdendo, no? Chi andrà, chi sparirà, chi andrà per televisioni e per Grandi Fratelli. Uno come Travaglio deve per forza restare nel giro. Secondo me se lo prende La Verità, se lo prende Giordano. Dici? Sì, ho visto già dei Un segnali, poi sai, ritorno, loro un lì. ritorno all'ovile, alla sua destra da cui provenne. Sì, secondo me sì, nel segno del putinismo, perché sai, sono tutti putiniani lì, sono tutti a favore di Vannacci. Secondo me alla fine loro diranno: ah, avete visto, noi siamo gli unici indipendenti, senza padroni, senza editori, senza padrini. Non è vero, e allora cioè, la faranno passare per quella roba lì. Ma alcuni sì, ma Travaglio sì, come dici tu, passato dalla destra, faceva il calandrino alla Padania, te lo ricordi tu? Sì, Durato certo, poco, certo. però calandrino. Poi è andato con Montanelli, poi è andato con l'Unità, poi è andato con Repubblica, anzi prima con Repubblica, poi è andato all'Unità, poi ha fatto il giornale suo, adesso torna indietro. Sì, secondo me se lo prende La Verità. Ed è un errore, perché questi qua sono come gli islamici. Se tu te li prendi in casa, questi non sono riconoscenti, cominciano a voler comandare loro e sfasciano tutto. Beh, però Però non è così stramba come idea. La trovo convincente questa tua ipotesi. Perché la verità c'è si il è già collante di Vannacci, la verità capisci? si è presa anche tipo Piroso, no? Antonello Piroso, questi qua, insomma, un po' così. Quindi ci sta anche Travaglio. Sì, si è ripresa anche Paragone, Appunto dico, quindi ci può eh, stare. il quale adesso Cos'è che diceva lo lui? suffragio Italexit, giusto? Sì. Italexi, via dal sistema, quello, quell'altro. Adesso si è messo a difendere Piantedosi, che francamente è una bella impresa. Cioè, Piantedosi è il simbolo del sistema, è il simbolo del regime. Parliamo di regime come situazione di governo, non con accezioni negative. Perché lo difende? Perché senza dover tirare in ballo Salvini, che non, per forza, ma lo difende perché è un uomo di Salvini, Piantedosi, è oggettivo. Allora non c'è nessuno dentro il sistema come gli antisistema di mestiere. Tu vedrai che entro tempo 6 mesi Paragone dirà che fuori dall'Europa non c'è futuro. Italexit, uscire dall'Europa. Itale- Mm. Italentro. Questi No, ma non non li sai che conosciamo, cosa? eh? In tutto questo non ho capito perché noi ridiamo. Eh, Ridiamo perché ci sarebbe da piangere, in realtà. Ma ridiamo per non piangere, ridiamo perché oramai siamo totalmente disillusi, perché che cazzo che ti resta da fare? E guarda che non mi sbaglio né sul Travaglio che va alla Verità, Dai, perché Giordano, a che è un quanto lo amico, diamo? però già comincia. A quanto lo diamo Io Travaglio lo do alla verità? alla pari, non di Addirittura, più, alla pari. addirittura. Sì. È una No, perché già ha cominciato Mario Giordano nelle risposte ai lettori, no, perché Marco, no, perché. Cioè, loro li prendono in giro per anni. Gli danno dei servi, degli slurp, gli fanno il C'è coso della Silvio, voce c'è e poi Silvio, questi se lo c'è riprendono. Silvio da Torino che scrive al nostro WhatsApp, comincio a ricordare i numeri 340 6709 659 per i messaggi WhatsApp, anche audio se volete, lo ripeto 340 6709 659, Sì. ma marcatevi giù anche il numero per la diretta che poi apriremo le linee più o meno tra X minuti 02 92 94 7222. Allora Silvio da Torino scrive speriamo di no. Seldice Silvio. Il Silvio il dice in sci. Scrive in sci, anzi. Silvio da Torino, speriamo di no, perché se arriva Travaglio alla verità non saprò più quale giornale leggere. Secondo me, però. Ma poi non da solo, cioè se Eh, ne porta dietro alcuni, sì, gli tipo. rovina subito il giornale. Beh, ma Non lo so. no, Non lo so perché, però. sai, poi ci sono quelli che, avendo esagerato in passato, però lui alcuni protetti se li porterà e lì secondo me fanno come gli islamici, l'integrazione a modo loro. Senti, Max, Comunque sono tempi fantastici per chi eh, vive di risentimento, perché questi hanno rotto i coglioni veramente, cioè hanno rovinato reputazioni, sono stati spocchiosi, sono stati arroganti. Adesso a vederli lì con rinfresco triste, uno umanamente gli verrebbe la tristezza, no? Poi li guarda e dice:
Ma in fondo no. In fondo perché devo essere triste? Cioè, questa è la gente che rideva anche sulla mia malattia, io ho saputo. Ah, beh, Lì c'era simpatici, gente che diceva simpatici. se lo stressiamo un po' magari muore. Mm, che carini. Gente così, eh? Quindi insomma, sai, va bene l'umanità, va Eh, bene essere cristiani come dice Prevoglio, però insomma, hai Prevoglio, sentito cosa ha detto Prevoglio? Prevoglio non è male. Mm. Che mix è Hai sentito Prevoglio? cosa ha detto? Cosa ha detto? Cosa ha Che, detto? Qual è l'ultima? che la remigrazione non è una cosa cristiana. Ah sì? Mi è sfuggita questa. Invece lasciare le cose così è molto cristiano. Mm. Quindi diciamo Cioè, qual è? anche lui lavora per Vannacci, diciamo, anche il Papa lavora per Vannacci. Ma non lo so, a me sembra. Allora, prima di tutto io gli vorrei chiedere se ha una soluzione alternativa. Perché allora, se tu vedi la remigrazione come gli corri dietro col forcone, è chiaro che non è una cosa cristiana, però pensare alla remigrazione invece come l'unica possibilità che noi abbiamo oggi di difenderci, di salvarci, perché questi tagliano le gole tutti i giorni. Ah sì, sì, giusto. Guarda, me Ieri l'ero... hanno trovato un altro sedicenne a Bologna che voleva fare il jihadista. Cioè oggi questi qua che non hanno più lavoro, prima, se tu ci fai caso, prima volevano fare i rapper come Baby Gang, adesso vogliono fare direttamente il jihadista. Allora il Papa, che cazzo dobbiamo fare? No, Cioè la remigrazione non è una cosa di cattiveria, stavo è per salvarci guardando, la pelle. stavo guardando adesso, no, appunto, che la remigrazione ha ben poco di cristiano. In più, il pontefice ha Ah, dichiarato che mandare via i migranti equivale a lavarsi le mani del problema. Non è una, eh ris- no, non certo. è una risposta cristiana, occorre sempre partire dal rispetto della persona, Vabbè, però comprendere scusa, le reali ragioni che spingono queste ma persone cos'è? a fuggire da guerre e miseria. Sì, insomma, Ecco, bravi. è Prevoglio, insomma, come dici tu, Bergoglio praticamente. Sì, è Prevoglio oppure che ne so io, è uno del fatto, oppure che ne so, la Karima lì, quella lì che fa casino in televisione che urla, quella marocchina. Sì, che però piace Scusa, ma che discorsi sono? no, ho capito, però lavarsi le mani È del... un discorso che non ha. Adesso io non dico cosa penso, se no dopo lì c'è qualcuno che dice ci querela il Papa. Però, come Bill cioè, Gates. ecco, sì, manca, chi manca? No, ma Vabbè. c'era anche Però a quello... parte questo, Vabbè, mi dici tu che c'era- senso ha un discorso così? Che non tiene conto delle reali situazioni, che non tiene conto che sono 30 anni che noi offriamo integrazione e l'hanno sempre rifiutata, che non tiene conto che lasciare le cose così vuol dire lasciare che questi si scannino tra loro e che scannano i locali, le donne, i ragazzini, tagliano teste. Ma come fa un Papa a non vedere quello che è successo a Belfast, quello che è successo a Barcellona, quello che è successo in Italia, quello che succede in Francia e dire no, bisogna No, ma sono 30 anni, le Max, risposte non le hanno a me date. pare che lavarsi le mani del problema sia quello, sia fare come e dire come Sì. fa il Papa, no? Cioè è il Papa che se ne lava Sì, le mani quando ragiona così. lasciamo tutto, sì, Perché, lasciamo tutto così, appunto dico, quindi te ne lavi le però non mani. è, quello non è cristiano. Quello non è cristiano. Cioè, io poi non capisco, al di là del fatto che non si può andare d'accordo, perché se tu vedi gli Islam, loro te lo dico, non vogliono andare d'accordo, loro vogliono prendere il potere e far rotolare le teste. Questo è non c'è niente da fare. Lo dico. Poi, Vabbè, ascolta, il Corano intero è ispirato ecco, a questa sì, teoria e a sì. questa prassi, quindi che tu voglia o no, quella cultura lì la respiri fin da bambino. E La anche Silvana De Mari ha appena fatto un libro su questo, un piccolo libro, si trova su Amazon, l'ha fatto autoprodotto. Io invito tutti ad andarlo a verificare, prima di chiacchierare di Islam così, coi piedi. Io invito tutti ad andarlo a sentire, ad andarlo a leggere. Appunto, si chiama Islam senza veli. Basta quello. È un libro breve, è un mini book, quindi prima di incianciare. Però a dire, no, perché le cose, bisogna cosa? Allora, tu ti ricordi la situazione di Lido Trearchi? Qui adesso andiamo sì, sull'aneddotica, sì, no? sì. Cosa è successo a Lido Trearchi, dove abito io, qua vicino? Ci sono i Maranza, hanno pestato a morte uno, poi hanno detto Senti, serenamente ma al quel sindaco di San pover'uomo Giorgio, se la sta cavando o è ancora lì in fin di vita? poco, no, è in fin di vita. Eh,
sfondato la testa a pietrate al grido Allah Akbar. Tra l'altro un signore albanese, uno che lavorava qui Sì, e teneva naturalizzato famiglia. italiano, sì, con famiglia italiana. Allora, 3 o 4 giorni fa, io e mia moglie prendiamo lo scooter la sera e siccome qua c'è una strada, non è che arriviamo a Lido Tre Archi, ci piace il brivido del pericolo. Lì c'è un gruppo di persone intorno a un camper. Allora io passando li guardo e dico a mia moglie in mantovano, perché io ho le radici mezze sono marchigiane e mezze sono mantovane. Mi volto e dico che schie agli di Sigani, che vuol dire questi qua sono degli zingari. Mm. Andiamo avanti. Ieri trovo sui teletestate locali sconcerto a Lido Tre Archi. 5 nuclei di rom, sinti, camminanti, che non camminavano molto perché erano coi camper. 5 camper di rom prendono possesso di Lido Tre Archi e poi scaricano tutti i rifiuti organici e le deiezioni per la strada. Ah. Poi sono andati via. C'era proteste vibrate della popolazione italiana di Lido Tre Archi, che però non supera il 2% gli italiani di Lido Tre Archi, quindi non è che risaltano molto nella massa. Cioè hanno lasciato i sacchi di merda lungo la strada e sono andati via. Allora Papa, in armonia con tutto il contorno, mi sembra di capire, perché lì insomma sì, è tutta una roba, no? Allora, cioè, io so che in Vaticano se tu entri senza possibilità di entrare, cioè se entri da no, i clandestino, sacchi ti di becchi merda 4 non anni li di puoi, non li carcere, puoi depositare in Vaticano. puoi Casomai, neanche entrare casomai perché depositavano fior di dobloni nella banca del Vaticano, ma quello è un altro ecco, lo discorso. IOR, eccetera, la massoneria, eccetera. Però se tu entri ti prendi la reclusione da 1 ai 4 anni e la multa da 10 a 50.000 euro. Allora come la mettiamo? Ma non può un Papa essere così irresponsabile. E io trovo anche avvilente il fatto di un pontefice cattolico che con la scusa della reemigrazione che non si può fare, non si vuol fare, viene a dirti, in soldoni viene a dirti le prossime elezioni, mi raccomando, votate un presidente del PD. Cioè che il presidente della Repubblica deve essere ancora uno del PD. Mi sembra molto, molto limitativo, molto triste. Più triste del rinfresco di Travaglio. Perché dai, su, in soldoni è questa la roba. Allora io devo capire, No, ma sto però, sai, PD che c'è dietro gli islamici, come cazzo ha fatto a infiltrare però, anche la Chiesa? però la normativa sull'immigrazione, che adesso stavo così guardando sommariamente, della città del Vaticano sarebbe da copiare. La normativa sull'immigrazione e Sì, sull'accesso nello Stato della sono città del durissimi. Vaticano. Durissimissimi. Perché Porca troia. la legge 651 ha introdotto il reato di ingresso arbitrario, talché chiunque si introduca abusivamente in territorio vaticano o in aree soggette a limitazioni di sicurezza viene spedito in carcere direttamente in galera, più sanzioni Sì, pecuniarie. rimandano in galera. Più sanzioni pecuniarie. Un altro decreto punisce l'introduzione abusiva aggravata, attuata con violenza, minaccia e inganno, sempre con galera e multe salatissime. Dopodiché non esiste cittadinanza basata su naturalizzazione. La cittadinanza viene concessa solo a chi lavora stabilmente per la Santa Sede e cessa, cioè te la revocano, te la portano via quando hai finito il lavoro. Punto. Non è male come Sì, idea. si va oltre la Svezia, perché la Svezia, la Svezia, la Germania, un po' tutta Europa, no? Non è vero che la remigrazione non si può. Si può perché questi devono salvarsi la pelle a loro e ai loro figli. La Svezia cosa fa? Ci si arriva per gradi, cioè dice non solo non capisco perché tra l'altro dobbiamo tenerci chi delinque. Vabbè. Poi loro arrivano oltre e dicono se questi qua sviluppano dei comportamenti che non sono compatibili con la cultura nostra di ospitanti, per esempio, noi vogliamo il burka, noi vogliamo le 4 mogli, noi vogliamo via il crocifisso, noi vogliamo via la carne, halal, eccetera, ve ne andate, è una soluzione giapponese e la fa la Svezia. Quindi non è vero che non si può. Arriva il Papa e dice non si deve, questo è il discorso, perché bisogna votare uno del PD, ma dai. E dico l'ultima cosa, poi, cioè, tu ti ricordi quando c'è stata la pandemia? C'erano tutti ministri, presidenti, magistrati, papi che si vantavano di rendere la vita un inferno a quelli che non si vaccinavano, eccetera, eccetera.
vi rovineremo, vi renderemo la vita un inferno, vi faremo ammalare, vi faremo morire, gli mandavano la polizia a casa, gli mandavano la polizia a picchiare, e questo non ha tanto a che fare col vaccino, sì, no, giusto o sbagliato, questo aveva a che fare con la Costituzione, aveva a che fare con la democrazia. Si vantavano di aver instaurato un regime totalitario, mandavano la polizia a inseguire, a picchiare la gente. Allora, quando vuoi lo puoi fare, lo Sì, sai fare, effettivamente lo sì. fai per dei cittadini inermi. Per i clandestini tagliagole e tagliateste non si può fare. Mi deve spiegare questo il Papa. È un fatto di volontà. Sì, che nel suo stato però t'arresta se te entri clandestino, subito, seduta stante. Ti, T'acchiappa la guardia ti e te mette in appende, galera. sì, sì, Allora è sì, sì, cristiano le questo. guardie svizzere. Questo è cristiano. È molto cristiano, questo è cristiano, sì, No, c'è questo è c'è una cristiano. contraddizione totale, diciamo, no, sarà Sono degli cristiano. ipocriti, ma tu hai visto come hanno giubilato Ruini? Sì, che forse, Cioè diciamo la CEI lo ha preso, cioè la CEI, Zuppi che celebra Ruini. Zuppi ha voluto dire, insieme a quegli altri là, finalmente si è levato dai coglioni. Era l'ultimo ombra del pontificato di Wojtyla, adesso basta, finito, non ce n'è più. Cioè, sono stati di un cinismo carognesco incredibile, spaventoso. È come a dirgli, vabbè, sei morto, tornatene dal tuo Dio, che noi qua stiamo bene con noi, tra noi diavoli. Questi sono quelli della immigrazione scatenata, senza confini, senza regole, senza sicurezza, e dei grandi affari che ne conseguono. L'hanno giubilato, ma con una gioia che è morto, che faceva paura. Insomma, no, è che Ruini sono degli era un ipocriti. personaggio interessante invece Ruini, non solo perché tacciato di essere di ave simpatie di destra, quello non sto parlando di quello, sto parlando che di suo era uno con una bella testolina, mi sembra, il Ruini. Sì, era uno che aveva ancora, cioè, si ricordava ancora comunque di avere a che fare con Gesù Cristo. Mh. E questo agli Zuppi, ai Parolin, ai Prevoglio, non gli va bene. Questi, il nome di Gesù Cristo proprio non gli esce, non gli esce, non gliela fanno. Questo, vabbè, rispetto a quell'altro si è messo una mozzetta, ma in realtà è un mozzo di quell'altro. Ecco, Non gli esce, loro parlano solo della povertà, tra e la l'altro povertà è sempre colpa Tra dell'Occidente. l'altro hai dedicato sul sito di Nicola Porro un altro articolo al Papa, a Prevoglio, come l'hai ribattezzato, perché è sempre più Bergoglio, no, l Sì, l'ultimo stadio sull'intelligenza. del Papa Pop, Sì. Prevost che ripara Ah, sì, computer. sì. Ripara computer. Prevost che ripara computer, Prevost che mette le Nike, Prevost che fa, dai, so. La No, ma ne ho poppizzazione messo un del altro. Papa. Sì, ne ho messo un altro poco fa con le cose che sto dicendoti a te, però cioè, mi sto leggendo su Substack, proprio su sta roba qua, del Papa che non vuole la remigrazione perché bisogna votare PD. E dai, su, ma come si fa? E si vede che questi qua, Sì, eccolo, Papa Prevoglio. tramite il PD, sono riusciti a infiltrare dappertutto, no? Ma dai, non è una cosa, per me non è una cosa decente. Vabbè, Sì, insomma. è fresco fresco questo qua, l'hai appena messo. Papa Prevoglio, si intitola il pezzo. Papa Prevoglio, sì, Mh. sì, sì. Così invitiamo anche chi ci segue a farsi un giro sul tuo Substack, sul Substack di, Max del Papa trovate anche questo articolo appena scritto. A proposito di cose che hai scritto però, io salto dal Papa a Rocky, perché Eh, perché quello sì. consiglio a chi ci segue di leggersi questo articolo, secondo me bellissimo, dove tu ti sei occupato, della figura di Rocky Balboa, interpretato da Sylvester Stallone a suo tempo. Allora, il pezzo non è Sì, perché sono riassumibile. 50 Allora, il anni. pezzo Sì. non è riassumibile perché ve lo dovete leggere, gustare, perché vi porta via, vi porta dentro tutta una vita. Parlane tu come ti senti. Perché Rocky? Perché ti sei identificato con questo personaggio? Storico, Ma mitico. perché sì, Mh, sono rimasto colpito dalla banalità, cioè che sono passati 50 anni da sto film. mh. Allora uno dice, sai, 50 anni, fai un bilancio della vita, mamma mia. E allora ti ricordi, e poi mi sono ricordato quando è uscito, perché io ero un bambino appassionato di pugilato.
ero appassionato di Cassius Clay. Leggevo il suo libro, a 12 anni c'avevo il suo libro sempre in mano, e quando ho visto questo film per me è stata... E dopo, sai, diventi anche patetico, come sono io, quindi ti identifichi nel fatto del perdente. Cioè, questo qui è uno che non vince mai davvero, anche quando vince paga dei prezzi spaventosi. Io non credo di aver vinto mai, onestamente. Allora mi sono identificato per il fatto che così uno si fa anche un po' pena o tenerezza da solo, no? Cioè questa fatica sempre, perché poi c'è il fatto personale. Cioè, Stallone era lui quello lì. Quando ha fatto sto film, ispirato da un incontro di Muhammad Ali, eccetera, aveva 8 euro sul conto, era totalmente fallito. Poi dopo ha fatto sto film, gli è svoltata la vita, la carriera. Ecco, io sono rimasto un po' fermo, come dice qualcuno ha fatto, sono rimasto al palo e quindi sono rimasto alla fase precedente di Rocky, quella quando lui no, protesta, dice non sei mai venuto a casa mia, che c'aveva a mia casa, puzzava, faceva schifo la mia casa, con quei maglioni da povero, con quei maglioni orrendi, con quella giacca. Cioè, i suoi passi nel buio sono anche i miei e quindi sono rimasto sempre legato a quella situazione lì, a quel personaggio lì. E ho voluto dirlo tutto, cioè ho voluto raccontare il film alla luce anche della mia sensibilità. Poi si è chiuso il cerchio perché quando io sono andato per curarmi il cancro, andavo a fare la chemioterapia con le maglie di Rocky, che è una cosa infantile, però Sì. sai, si resta sempre un po' i bambini. Quando poi le cose sono veramente tragiche, tu scopri il tuo lato bambino, no? L'uomo ragno, quello che cerchi di reagire in una maniera un po' fantasmagorica. Allora ho messo sotto questa foto di me, che è vera, non ci pensavo all'epoca, ma con la foto di Rocky, insomma, è una cosa patetica. Volevo dirla, eccola lì, volevo dire, quello sono io, alla prima chemio, che ero terrorizzato. Si vede negli occhi. E insomma, io sono di quelli che non vincono mai. Quindi anche Rocky, dico, vabbè, Rocky è uno che anche quando vince, però non è che vince, cioè lui quando perde l'incontro, perché poi io ho parlato del primo film, no degli altri, perde l'incontro, moralmente ha vinto, però perde, massacrato, non capisce niente, non gli importa di niente, vuol solo vedere la sua Adriana, che, dove sei, che sale sul ring, cioè non siamo avvezzi a darci le arie noi, non siamo avvezzi a festeggiare i nostri trionfi. Volevo dire questo. È un Insomma. pezzo bellissimo, me lo sono veramente letto con grande e intensa partecipazione e lo consiglio vivamente a chi ci sta Eh, seguendo. Allora Max, dobbiamo fermarci 2 minuti. Tra poco siamo di nuovo sì. qua. Stai ascoltando Radio Libertà. la tua voce libera, senza filtri né censura. La tua radio. Lo amiamo perché ci offre sempre le cose più buone e naturali. Linea Alberto Acerbis. Buongiorno cari amiche, buongiorno cari amici di Radio Libertà da Alberto Acerbis. Se volete prenotare il nostro olio tramite il sito, vi ricordo olioacerbis.com. Lì entrate e vedete la nostra azienda, ma trovate anche nella sezione cosmetica la nostra linea La Bava di Lumaca Rimas. Sono già tantissimi anni, più di 18 anni che le nostre amiche, in modo particolare in questo periodo, ordinano la nostra crema alla bava di lumaca. Attenti alle parole, attenti, eudermica e certificata da BioCert Italia come crema biologica. A cosa serve la crema alla bava di lumaca Rimas della Acerbis? Combatte le rughe, scottature, psoriasi, dermatiti, cuperosi, elasticità della pelle, idratazione, scottature, insomma una crema a 360 gradi. Ma ricordo, crema biologica, l'offerta, siamo in raccolta negli allevamenti convenzionati in questi giorni perché poi le chiocciole vanno a dormire. Attenti perché è una cosa davvero fuori di testa. Una crema alla bava di lumache biologiche o dermica Rimas 35 euro, trasporto gratuito, ma 3 Rimas, 3 non hanno scadenza, siete a posto fino a settembre, 79 euro. Chiamate 030
68 40 408, produzione limitata, oppure olioacerbis.com, sezione cosmetica. Stai ascoltando Radio Libertà, la tua voce libera, senza filtri né censure, la tua radio. Rieccoci in onda con Max Del Papa. È già passata mezz'ora, è incredibile. Ricordo il numero di WhatsApp per chi vuole scrivere. Tra l'altro c'è un ascoltatore che è rimasto folgorato dalla tua previsione sul travaglio alla Verità. Si preparano per le elezioni 2027? Domanda l'ascoltatore. Non ho capito però che tipo di elezioni possano preludere, o meglio, a che tipo di elezioni possa preludere un incontro, una reunion alla Verità di Travaglio e i soci, di cui hai parlato prima. Vabbè. Comunque, al di là di questo, ripeto il numero per i messaggi via WhatsApp, 340 6709 659. Nel frattempo non ho capito un'altra cosa io, perché ogni anno di questo periodo fa tanto titolo e si parla tanto dell'esame di maturità. L'apertura dell'agenzia ANSA di stamani, le tracce dell'esame di maturità, ogni anno c'è sta roba qua. Quest'anno hanno ripescato anche Mario Calabresi, che peraltro prontamente ha rilasciato subito un'intervista alla stessa agenzia ANSA spiegando il perché del suo libro del quale io non conoscevo l'esistenza, che però è stato citato, o meglio, è stato usato per una traccia, un brano tratto dal libro di Calabresi, Alzarsi all'alba. Il concetto di fatica. Allo studente viene chiesto bla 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 di dire la propria. Allo studente viene chiesto di votare per Calabresi sindaco a Milano. Per Calabresi sindaco a Milano. Sì, ce n'è un altro invece sui confini, sui confini di tale professor Frank Furedi. Poi abbiamo un Saragat che dice la sua sull'assemblea costituente. Il tema proposto ai maturandi è l'assemblea costituente, con un brano tratto dal discorso di insediamento del presidente Saragat nel 1946. Vitaliano Brancati, un brano tratto dal testo in prosa I piaceri, è l'altra traccia. Gli studenti devono analizzare il testo riassumendone il contenuto. L'opera è il diario nel quale lo scrittore esprime meditazioni, fantasie, eccetera. Che noia. E poi Pavese, passerò per Piazza di Spagna, un'altra delle tracce proposte ai maturandi. Poesia sull'amore non ricambiato per l'attrice statunitense Constance Dowling. Un altro dei temi è non hanno messo quest'anno Faber e Gabber? No, non l'hanno messo. Faber e Gabber. No, ieri ho visto sul TG2 che sarebbe Telemeroni i consigli per il tema di maturità di Benji e Fede. E chi sono? No, ma non lo so, sono due che cantano, credo, delle sigle per bambini. Benji e Fede, il consiglio della maturità. C'è anche Pupo che fa la maturità, Enzo Ghinazzi, celeberrimo cantante. A 70 anni? Sì, a 70 anni, perché ha detto così gli cresce l'autostima. Però è simpatica sta roba. C'è arrivato. Gli cresce l'autostima a fare l'esame di maturità. Qualcosa cresce. In mancanza della statura gli cresce l'autostima. Gli cresce l'autostima, è contento lui. Poi vedo invece su Dagospia che viene ripresa una chiacchierata dell'ex magistrata deputata della Lega che minaccia di lasciare il partito perché Zaia vuole fottere Salvini, la Lega finirà malissimo, dice Simonetta Matone, ce l'hai presente, l'ex magistrata che è amica di Bruno Vespa, amica di Bruno Vespa e della moglie di Bruno Vespa che era magistrata come lei. Ma cosa va via? Dice di sì, perché se la Lega si sposta al nord io me ne vado. Come posso spiegare ai miei... Ma qui la domanda in questo caso non è va via, è dove va? No, lei ha detto che gente come noi al centro e al sud andiamo dove ci pare, il partito lo troviamo di sicuro. Dice lei, non è che sto dicendo io. Allora, non è che sto dicendo io. Quindi è già pronta, diciamo. Siccome Zaia vuole fottere Salvini, non lo dico io, ma me l'hanno detto ex leghisti veneti. Io me ne vado. Come posso spiegare ai miei elettori del Lazio che c'è una Lega che parla male dell'altra, nord-sud? Non mi faccio prendere a sputi e se non servo torno a casa o trovo un altro partito.
Ecco, trova un altro partito, quello è. Vannacci è stato un errore farlo entrare in Lega, usa parole luride, io parlo invece in francese Sì. con Nordio, dice la signora Matone, Parla dottoressa in francese con Nordio. Lei parla in francese Cioè, con sono Nordio e sono cose interessantissime. non ascolta parole becere. In Veneto non ci vado perché vado a farmi insultare. Sono stata eletta anche grazie Quindi a non Fratelli parla in d'Italia. Veneto, parla in francese. Parla in francese. Se ce ne andiamo, noi Cioè, ma ti pare che queste cose qua devono interessare a qualcuno? Cioè, io capisco che sono messaggi interni, però insomma... è il primo titolo del noto sito di servizi di informazione, naturalmente, da Spia. Sì. Se ce ne andiamo, noi leghisti del centro e del sud, un altro partito lo troviamo di sicuro. Non Vannacci, ma un altro partito. E nessuno mi toglie dalla testa che, che dietro Vannacci ci siano i soldi di Putin, dice la dottoressa Matone. Che scoperta, con bella prospettiva, ostia. Questa faceva il magistrato. Magistrato, sì. E l'ospite fisso da Bruno Vespa. Senti, ma io posso fare una polemica qua? Ma fai quello che ti pare, Max, perché come diceva William Shakespeare, e qui cito La Tempesta di Shakespeare, no pizza e fichi, la tempesta quando arriva e i ratti scappano e il capitano della barca, come panettone, il capitano come della Natale. il capitano della barca non salverà tutti i manutengoli e i servi. Punto. Non parliamo di manutengoli qua. No, non parliamo di manutengoli. No, stavi dicendo... Allora, quando è uscito il generale Vannacci col libro? 2 o 3 anni fa. Sì, il mondo al contrario, dici. Allora io venivo in trasmissione con te e dicevo, ma questo Vannacci mi fa paura, più che altro per come scrive, scrive male, no? Allora, tu ti ricordi, com'erano le reazioni anche dei telespettatori, degli radioascoltatori qua? Ah, vergogna, bravo Ceneralli, parla pure per me Ceneralli, tu non capisci Ceneralli, avanti tutta con Putin Generallo. È vero o no? E mi dicevano che ero una merda, un porco, un comunista, qua e là. Adesso tutti a dire vergogna Ceneralli, ha tradito la Lecce, ha tradito la Destro, FIFA Melone, FIFA. Allora, e mi insultavano allora, e adesso dicono le cose che dicevano e mi insultano adesso. Perché? Perché vedono, è sempre un discorso di convenienza, doveva parlare di questo. Transit, giustamente, no? Sic transit. Ma porca... ma cazzo. Dopodiché, se Ceneralli entra, gira, rientra nel blocco della Meloni che gli propone un ministero, allora torna, bravo Cenerale, bravo Melone! Ma scusate, ma si può sempre fare una considerazione elettoralistica così? Cioè a me mi dicevano, mi insultavano, ne sono arrivati di tutti i colori. Se tu c'hai le registrazioni, perché io ero... Adesso questi qua gliene dicono di tutti i colori e mi insultano a me ancora, perché dicono che io sono per i Ceneralli. Io. Ti tocca. Insomma, ti tocca. Ho capito, ma non si può sempre prendere sputacchi, però... Cioè, quindi mi sembra quello del fatto, da una parte e dall'altra, c'è sempre ragione loro. Appunto. Fine della polemica. Bene, però perché ti sei intrippato coi papi tu, Max? Perché hai fatto un altro pezzo su Giovanni Paolo II. Ah sì, e quando? Sul sito di Nicola Porno. Questo è fresco, è di ieri, l'hai scritto ieri. Giovanni Paolo II quando la Chiesa contava davvero. Te lo ricordi quello che hai scritto? Oh, ma sai che... No, assolutamente no. Assolutamente no. Questa è bellissima. Ma sei sicuro? Lo hai scritto tu. Mentre la Chiesa contemporanea punta al dialogo universale, manca il richiamo a una guida più netta e riconoscibile. Deve stupire che la diocesi di Milano conceda in parrocchia a Baggio gli spazi per pregare i musulmani? Sì, ma questo... sì. Hanno fatto il titolo così. No, ma perché questo era sulla diocesi di Baggio, sul laboratorio di Baggio ai musulmani. E non lo sapevo. Esatto. Allora l'hanno messo su Voitila. Te l'hanno intitolato così, quando la Chiesa contava davvero, Giovanni Paolo II. Sì, e si vede che... Sì. Ma quando è uscito questo? È uscito ieri. È uscito ieri sera. È uscito ieri, però tu in effetti parti dalla notizia di Baggio, no? In parrocchia a Baggio spazi per pregare concessi ai musulmani, dalla diocesi di Milano. Ai musulmani.
Qui abbiamo questo Don Salatino, Don Salatino, ma poi Don Salatino che Don Salatino, te hai ribattezzato Saladino perché concede gli spazi ai per musulmani. forza. E dice Per che siamo forza. tutti figli dello stesso Dio. Per la verità, io Ma non è vero. in quel Dio del Corano io non mi ci ritrovo mica tanto figlio di quello lì. No, appunto. In Sì, ma Allah. soprattutto sono loro, sono quelli che dicono che è il contrario. No, poi Delpini, questo è un altro del giro, Zuppi, Parolin, Prevoglio, eccetera, eccetera. Però insomma, dai. Adesso questo qua, mi dispiace per l'oratorio di Baggio, perché facendo entrare gli Islam, l'oratorio di Baggio fra un mese è finito. Basta, fine, chiuso. Ecco, Che questi prendono il controllo. Tu scrivi che gli ultimi 2 papi sono stati Wojtyla e Ratzinger, il quale fu fatto fuori dopo il discorso di Ratisbona, no? Dove Ratisbona, tracciò certo. delle linee nette di differenza, perché lui aveva messo l'accento sull'incompatibilità tra cristianesimo e Islam. L'aveva detto chiaramente. Cominciarono subito a bruciare le chiese vuote, poi dissero: se non lo mandate via, le bruciamo piene. Allora, tramite Obama l'hanno mandato via, hanno messo questo qua, tutto predisposto. Allora, io dico gli ultimi 2 papi no perché debbano piacermi per forza, perché erano gli ultimi 2 che facevano il loro mestiere. Questi ultimi 2 non sono 2 papi, sono 2 così, De Leon, la povertà. Questo poi si è messo in testa, c'ha un fatto personale con Trump, ha ragione o ha torto, però lui attacca sempre l'Occidente per attaccare il Trump. E quindi sempre la colpa dell'Occidente, noi, cose, le crociate, le tratta, gli schiavi. Poi senti Rampini, per dirne uno, tutti gli imperi sono stati colonialisti, sono stati schiavisti, gli arabi più a lungo di noi, i cinesi non ne parliamo, gli asiatici, ma i turchi, nessuno si sogna di continuare a battersi il petto in maniera demenziale come questo lembo, l'Europa occidentale. Tutti gli altri semmai lo rivendicano o lo fanno dimenticare. E invece noi continuiamo, e questo, come dice Robert Sarà, cardinale Sarà, serve a recidere la radice dell'albero Europa, dell'albero Occidente, e arriva il Papa nuovo che, come quello vecchio, che prende lui il seghetto e taglia le radici invece di difenderle. Non ti devo dire io. Tra l'altro tu ricordi un episodio molto bello, interessante, che riguarda Giovanni Paolo II, l'altro Papa vero, e Gianni Agnelli, no? E riguarda la Fiat in Polonia e Varesa, Lech Wałęsa. Bello sto episodio, del Papa che parla con Agnelli. Sì, lo raccontava proprio Agnelli, ma 30 anni fa a Giavazzi giovanissimo e già spelacchiato. Wojtyla lo mandava a chiamare perché Agnelli aveva spostato il grosso della produzione Fiat in Polonia, cioè come vanno le cose qui e là da un punto di vista industriale, se la raccontavano. E allora Agnelli che diceva: cosa santità, ma lei come lo vede? Valesa? Wojtyla in maniera protettiva, sorniona, dice: sta imparando, in maniera, no? Come dire, lo sorveglio io. Wojtyla gli faceva arrivare le armi, per difendere l'Occidente. Sta imparando a cosa? Sta imparando a difendersi dai colpi di coda rabbiosi del comunismo che moriva, sta imparando a emancipare la Polonia. Quella roba lì è passata attraverso il Vaticano, è passata attraverso Wojtyla. Adesso fanno il contrario. Sì, Agnelli che poi è abbastanza sconcertante. Agnelli che poi dice: sì, il crollo del comunismo ce lo aspettavamo, ma risultò accelerato proprio per l'azione di Papa Giovanni Paolo II. Per l'azione di questo qua, sì, perché nessuno poteva immaginare. Dopo, sai, uno pensa sempre che al mondo le cose sono tutte decise per tempo, no? Quindi uno può pensare con la dietrologia. Nel 78 fanno morire, io qui faccio il complottista, fanno morire un papa debole, Albino Luciani, mettono dentro un papa polacco perché loro sanno che in capo a 10 anni casca il comunismo. Un po' esagerato come certezza. Poi semmai si può dire che i tempi della storia alla fine legittimano
certe manovre precedenti, cioè tutto assume un senso. Mettono un papa polacco, questo qui scampa l'attentato, si attiva, lavora su Solidarnosc e il comunismo riceve un'accelerazione nel crollo, eccetera, eccetera. Oggi è il contrario. Oggi la Chiesa si è totalmente rinnegata, si è arresa e fa passare, cioè quell'episodio dell'oratorio di Baggio per me è allegorico. Sì, ha un significato preciso, profondo. Sì, anche spaziale, cioè proprio gli lasciano lo spazio. E l'oratorio di Baggio per me è finito, perché quando tu metti degli educatori islamici, questi impongono la loro educazione. Non c'è dialogo che tenga, non c'è pluralismo o ecumenismo che tenga, lì fai come diciamo noi, quindi finito lì. Finite le ragazze, finito i giochi di gruppo, finita la condivisione, finito. Tra l'altro tu ne racconti un'altra di storia che la dice lunga, no? Risalente a 4 anni fa, quando torni a Milano nel tuo quartiere, quello Sì, di sì, Lambrate, dove c'era una cappellina, sì, sì. una cappella. Anche quella è una storia che vale la pena raccontare, Max. Beh, sì, lì avevamo. Io sono entrato in quel complesso di Via Carpi nel 68, in epoca della contestazione, avevo 4 anni. Però lì il geometra che aveva fatto quel complesso, 3 palazzine collegate, che si guardavano, erano collegate tra loro da un bel cortile interno. E quello lì era un uomo in gamba, mi ricordo, si chiamava Cacciolo, Sergio Cacciolo. Io ero amico dei figli, detto il Falco, perché era alto, grifagno. I figli sembravano usciti da un film dei Vanzina, cioè ricchi, arroganti, strafottenti, no? Però questo qui aveva fatto le cose bene, aveva fatto 3 belle palazzine con un bel giardino e addirittura aveva pensato a una cappellina che era una sorta di pertinenza di quel complesso. Roba veramente da. Noi eravamo una famiglia povera, umile, ma era roba quella lì da una cappella interna. Quindi noi siamo andati lì sempre, la domenica chi voleva andava in chiesa, andava a messa, a Natale, eccetera. Dovevi scendere le scale, una cosa incredibile. Poi dopo io nell'84 me ne sono andato via, tornando a Milano più o meno una volta all'anno, una volta ogni 6 mesi, una volta ogni 3 mesi. A un certo punto vedevo che alla fine sta chiesa è rimasta vuota per anni, vuota, morta, chiusa. Evidentemente la diocesi l'ha spenta. Poi sotto Natale, un Natale di 5-6 anni fa, ero lì con Tony Sì. e l'abbiamo vista accesa. E ma fammi andare a vedere, perché io andavo sempre a pregare. C'era una Madonna con Cristo Bizantini, no? Con le tessere. Siamo entrati, l'altare coperto dai tappeti dappertutto, per terra, gente scalza, barbe. Ho detto, voi fuori. Questa è la mia chiesa, poi fuori. Poi hanno mentito, hanno detto siamo cristiani ortodossi, non erano ortodossi, erano islamici. Mi hanno cacciato a gole brutte, Altro che E poi accoglienza. quando sono tornato, c'è accoglienza, l'accoglienza alla Renato Pozzetto mi hanno fatto a pedate nel culo, mi hanno proprio buttato fuori di brutto perché ero impuro, che era diventata roba loro, col benestare della curia e della diocesi. E poi dopo, adesso ho visto che è ancora chiusa, ma una tristezza, era una bella chiesina, piena di sentimento, piena di fede, piena di Sì, autentica, piccola vera. ma bella. E insomma, siamo cresciuti. Chiusa, morta, finita. È andata agli islamici e poi dopo è stata chiusa. Quindi questo è l'episodio. Allora, è come la È tutto cappella così. del Ma ferroviere ce di n'è un'altra Ancona. d'Ancona, Ecco, quella che tu citi di Ecco, Ancona, la sì. cappella del ferroviere, giusto? Cappella del ferroviere ispirato a Don Bosco, con tutti i materiali di scarto ferroviario. Tutto, gli inginocchiatoi, Solo che le sedie, in anche realtà Ancona tutto è terra fatto. islamica ormai la stazione. Ancona è terra islamica. L'hanno tenuta un po'. Io lì tante che volte fine ha mi sono fatto la andato a cappella del raccogliere. ferroviere di Ancona? Chiusa. Chiusa. Avevano scritto un cartello, la cappella apre dalle 10 alle 11, e uno sotto in pennarello ha scritto cappella cristiana, per dire polemicamente, no? Sì.
che questa ormai è diventata una piccola moschea, chiusa anche lì, dove ci sono gli Islam non la apri, non puoi. Questo è il processo in corso. Poi abbiamo il Papa che dice che bisogna andare tutti d'accordo, che siamo tutti dello stesso Dio. Sì, ma vaglielo dire a loro però. Io non capisco sta roba. Allora, abbiamo Mi qualche sembra una messaggio. grande violazione verso chi ha una fede. Con mia sorpresa sono già le 10:53, ma ci mancano 7 minuti alla fine circa, ma abbiamo una serie di messaggi, tra i quali un audiomessaggio mandato da Giovanni che ascoltiamo. Buongiorno, forse sono un po' fuori tema. Io volevo sapere cosa pensate del fatto che il problema della immigrazione, degli immigrati, eccetera, sia un tema forte per la destra perché la sinistra non l'accetta, ma la stragrande maggioranza delle persone che vivono questo disagio tremendo, perché è veramente pesante la cosa, voterà a favore di questa cosa qua. L'alter ego di questo elemento come dire, che coalizza le persone è quello della patrimoniale, secondo me, perché molte persone che vivono con pochi soldi diranno no, è giusto che i ricchi paghino un po' di più. Ecco, io credo che la patrimoniale diventerà quello che per la destra è la migrazione. Cosa ne pensate? Grazie. Secondo me la patrimoniale scalda poco anche i poveri nostrani. Tu che ne pensi, Max? Non mi sembra un tema coalizzante, Ma, catalizzante. Sono ma no, sicuro poi invece che è una vita che lo tirano il fuori. discorso migratorio sarà uno delle chiavi di volta del prossimo voto politico, Sì, perché si ascolta sì, troppa quello gente che sì. ne ha piene le scatole, e questo diventerà un argomento fondamentale. Non so se ne beneficerà la destra o quale destra. Una mia idea ce l'ho, Non ma lo so perché lì la Mm. destra è molto divisa, perché è una destra che a parole dice di voler governare questo fenomeno, ma in realtà abbiamo visto che lo lascia completamente a livello spontaneo. Cioè questa è una destra che non ha voglia, non ha forza di mettersi contro né il Papa né il Presidente della Repubblica, né il clero né la sinistra. Non vogliono, quindi sai, alla fine si scanneranno tra chi dice no, sta immigrazione la dobbiamo fare in fretta, e quelli che dicono no, diciamo che la facciamo ma non facciamo niente. Allora, saluto Mario che ha passato in rassegna nel suo messaggio quelli che sono usciti dalla Lega, personaggi che prima se ne vanno meglio è, scrive lui. E poi sulle dimissioni di Vabbè. Carlo, sulle dimissioni di Ratzinger mi sembra più convincente quello che diceva il professor Pezzani. Beh, abbiamo parlato col professor Pezzani l'altra settimana del fatto che Ratzinger aveva fatto un duro discorso anche contro la predominio della finanza. E sui media pure aveva detto delle cose molto chiare. Certo, diciamo, era un papa che non si faceva ben volere dagli ambienti che contano per molti versi, perché sia sul discorso Islam, sia sul discorso finanza, sia sul discorso media, aveva le sue idee e le sue idee non erano quelle del cosiddetto mainstream, diciamolo pure. Solo uno che parla del Papa dicendo per l'azione di questo qua fa passare la voglia di ascoltarlo, Alberto. Già una persona che parla del Santo Padre usando il termine questo qua si sciacqui la bocca e beva magari meno Vabbè, prima di andare in radio. Vabbè, Alberto, te capito il discorso, per dirla va alla bene, milanese. sono un ubriacone. Hai capito tutto. Su Travaglio la verità, il mainstream sta preparando per il 2027. Il primo messaggio diceva che arrivato Travaglio cosa sarebbe restato da leggere. Poi è noto il pensiero di Travaglio, il rapporto tra il giornalista Travaglio e i leader del centrodestra Salvini Meloni è critico, caratterizzato da netta opposizione, frequenti scontri sulle linee politiche, giudiziarie e editoriali. C'è da aggiungere qualcosa? Mi sembra che gli altri due giornali guardano Forza Italia e gli altri contro questo governo. Insomma, diceva l'ascoltatore, se arriva Travaglio, Non ho perché capito niente. io ci ho capito poco, però mi pare di aver capito che se Travaglio va alla verità è come dire che la verità diventa un quotidiano contro la destra. Quello che ho capito, ma non mi sembra un'intuizione geniale la mia.
È ricco chi sarebbe, scrive Silvio da Torino, chi lo stabilisce, chi ha una casa, io abolirei anche la tassa di successione. Ma io ho l'idea che questa storia della patrimoniale sia un altro di quelle cose lì, di quelle inutili che non decidano una campagna elettorale e non si faranno mai perché sono tutti un bla bla bla. Quante volte l'abbiamo sentita questa storia, no? Dei ricchi piangono, da Bertinotti in avanti. Questa è sempre fuori quella lì, quando non hanno da dire di meglio tirano fuori quella roba lì. Vabbè, Max, Però, insomma. siamo arrivati alle 10:58. Sì. Io consiglio veramente a chi ci segue di leggersi il pezzo su Rocky, che trovate sul Substack di Max Del Papa, lo trovate facilmente. Ci sono ancora 2 libri che vale la pena leggere, Il Pandemonium e Schiavi. Poi trovate anche tutti gli altri naturalmente. Sì. La prossima data ce l'hai già in pista per il tuo Pandemonium Tour o ancora no? La data precisa no, so però che dovrei essere ad Asti in luglio. Bene, allora facciamo in tempo. Poi faccio un estratto il 29 ad Ancona perché c'è un convegno 29 giugno sulle problematiche. Sì, allora lì faccio solo un estratto, però mi hanno chiamato a leggere la parte dei messaggi di odio, ma anche i messaggi poi delle vittime, eccetera, eccetera. Quindi farò una 20 minuti, mezz'ora di estratto ad Ancona, all'Auditorium Fiera del Porto. Va bene, allora chiudiamo con una notiziuola di prima pagina dell'ANSA in questo momento: danneggiata la linea alta velocità Napoli-Roma, ritardi fino a 90 minuti. Azione di ignoti, scrive l'agenzia ANSA in questo momento. Max, io ti saluto, ti ringrazio. Abbiamo ascoltato African Ripples in apertura di Fats Waller e adesso ci ascoltiamo Keep Off the Grass di James Price Johnson dopo la sigla. William Albright al pianoforte, prima era Dick Hyman, 2 pianisti stratosferici di questo genere musicale che va dal ragtime allo stride piano. Grazie a Max Del Papa, grazie a tutti. Ciao Max. A tutti. Ciao a tutti. Avete ascoltato Auto da Fè.